Allora fu il tuo braccio che si unì al palpitare del tuo amore con l'ingratitudine del figlio. Allora fu che lasciai tutto, lì, nelle ande di la libertà, e si spense l'ultima scintilla del fuoco. Il Tunai non ballerà più in fiero per macinare la cuciota, e il Batan si addormenterà nella sua tristezza, senza il sapore della macchina, anche se non è mollata fine. Poi 2 anni furono alleggeriti dall'intraprendere un lungo viaggio, e così tornò a nascere di nuovo in questo Natale, nel tuo soffice e caldo abbraccio, e mentre mi accarezzi le spalle mi dici: finalmente di nuovo, figlio mio, ti tengo tra le mie braccia pizzite, come il dolce Natale dei miei ultimi anni. E allora ci stringiamo nel nostro abbraccio e rinasco nel tuo grembo. Solo allora possiamo dire madre e figlio: questo è il nostro Natale, solo nostro. Questa volta mi fa un piacere da leggere in spagnolo la poesia che ha letto Mario. Dice così: Nuestra Navidad, mamita, entonces, fue tu abrazo que juntó el palpitar de tu amor con la ingratitud del hijo. Entonces, fue que dejaste todo allá en los Andes de la libertad. Se apagó la última yipta de la tulpa. El Tunay ya no danzará soberbio para moler la chochoca. El Batán se dormirá en su tristeza sin el sabor de la machica, aunque sea shakta shakta. Entonces fue que tus años se alivianaron para emprender un largo viaje. Entonces vuelvo a nacer en esta Navidad, en tu mullida y tibia milca, y me cuyas, y tajñapas mi guaya, y me dices: por fin, de nuevo, hijo mío, te tengo entre mis brazos, como dulce Navidad de mis últimos días. Y entonces juntamos nuestro abrazo, y vuelvo a nacer en tu regazo, y entonces podemos decir: madre e hijo, esta es nuestra Navidad, muy nuestra. Bravo. Muchas gracias.